E siamo qui in diretta dal Mondelli Stable per la Dobro & Friend e qui ho il magico Mosè Mosè, com'è suonare country in un'orchestra, in un posto di questo genere? Ma guarda, qua è sempre bello caratteristico, quindi la gente la vedi, apprezza e spero che si divertano e che vi divertiate anche voi Allora Mosè, cambia il tuo disco che mi sta dicendo Loris Sta cambiando Loris Ah perfetto, allora, mi hanno detto, ho già intervistato i Dobro e mi hanno detto che è il quarto anno che organizzano un evento di questo genere Va lui, va lui, va lui, qui Loris DJ DJ nato country oppure vieni da un'altra? No, io faccio hard rock, di solito suono in una band quindi faccio tutt'altro E come va? Dieci anni che metto anche country, sì Balli anche? Sì, certo Ah, tu step oppure line dance? Quello è quello dai Tutto, tutto di più di più Che bello è, che sfertata di energia è tutta questa gente, adesso la faccio vedere Perché così, guarda che gente che balla con te Mosè sta cambiando, nel frattempo ha ragione perché sta lavorando, io lo sto importunando in questa diretta A fra poco dopo la musica vi ricordo che comincerà il grande concerto dei Dobro and Friends Allora dicevo che bello è far ballare tutta questa gente Ma vedo che apprezzano, vedo che si divertono, quindi si cerca di accontentarli un po' tutti, di conoscerli un po' e conoscere i loro gusti Per farli ballare sempre Se possono, vanno a bere un attimo e ricominciano a ballare Vanno avanti 4-5 ore, non si stancano mai Ecco, una cosa però che ti devo dire È che io nel mondo country tutti hanno il cappello Tu sei un DJ che ha il berrettino normale, com'è? Sì, certo, io sono nato così, è un po' il mio segno distintivo Ho lo Stetson a casa, lo metto poco, un po' per esigenze di tenere le cuffie Quindi mi va un po' scomodo, col berrettino mi sento più a mio agio Allora, torno in diretta con grande Mosè e DJ e ti lascio per il tuo pomeriggio in musica Grazie mille, divertitevi, ascolterete un super concerto dalle 18 in poi Ci saranno tanti amici a suonare con loro e quindi spero che apprezzino tutti quanti Buon divertimento Grazie, grazie A voi, ciao Ciao, ciao